ne mancano e manca uno ma si capisce dove cazzo è lae lae bastardo ma dove non t'ha visto e camprano dietro il pezzo di albero cazzo piano ma che vaffanculo pezzo di merda ma gli ho tirato 20.000 colpi non è morto potessi che aveva hai visto quante volte l'ho colpito si almeno 5 porca buttana vabbè minchia però dai anzi ma alla grande è andata minchia